metti un periodo buio lì senza amore, in cerca di una notte fatta per bere, e fai di tutta la tua vita un bicchiere, e aspetti un'alba che ti porti a dormire, ed è malinconia, ti segue per la via, ti lascia dopo un'ora, ma tu sai che torna ancora. Metti un amico che ora deve partire, probabilmente non si fa più sentire, non sai se piangere o provare a scherzare, non dici niente, hai mille cose da dire, ed è malinconia a farti compagnia, ti dà sempre ragione, ma in cambio poi chissà che vuole, ed è malinconia, un'ora che va via, ho un anno da scordare, da soli in fondo ad un locale. Metti che un giorno all'improvviso per strada ti chiedi se è soltanto questa la vita, parli una lingua che per gli altri è sbagliata, anche restando a 100 metri da casa. Ed è malinconia, amica o no che sia, è quello che ti resta quando il mondo non ti basta. Ed è malinconia, ed è periferia, è l'unica che sente se stai male veramente. Metti che adesso dopo tante parole, dietro la porta chi ti aspetta è l'amore, cosa puoi fare, era già tutto previsto, in fondo è chiaro, noi viviamo per questo. Metti che il mondo per un mese o un istante di te si scordi quasi completamente, le sere che a casa solo da cane mangi qualcosa tanto per non morire, ed è malinconia di tutti un po' anche mia, è l'unica che aspetta quando il tempo va di fretta, ed è malinconia con sé ti porta via, è un treno un po' incantato che prendi solo se hai sbagliato. Nazionale, ecco, magari così, perché finché si canta il microfono un po' lontano, si urla, vabbè, poi lo mettiamo più vicino. Io volevo dire che abbiamo un popcorniano, grazie, c'è il mio, abbiamo un popcorniano che somiglia moltissimo a Riccardo Fogli, che però oggi non c'è, vero? Non c'è? Mannaggia, io ho detto la prima volta che viene Riccardo Fogli lo devo far vedere perché sarebbe veramente stato carino. E invece oggi un tube non c'è, vabbè. Allora, tutte innamorate mi hanno detto. Sì, di lui, di te, di no, chi? No, di lui. Ah, di lui, beh, ovvio, perché somigliate, ma oggi c'hanno l'originale, ragazzi. Abbiamo il Riccardo, quello che piace tantissimo a tutte quante, in maniera particolare alle ragazze, perché lo vediamo, è proprio il classico bel ragazzo che ci propone anche per quest'estate, bel ragazzo e anche grande professionista, grande cantante, quest'estate, l'estate 1981, ci propone Malinconia. 45? Il nuovo 45, sì. Non so mai che cosa dire alla presentazione di un nuovo 45, perché fare lo spiegone di ciò che significa una canzone è sempre molto difficile. È una canzone che è un po' una didascalia strana di tanti modi di sentire la malinconia. Che poi la malinconia non dovrebbe essere una parola triste. Infatti, scrivendo malinconia, io ero allegro e sereno, anche quando la canto.
È un sentimento anche questo, per Bacco. Allora, comunque in ogni caso la canzone va sentita più che spiegata, poi a presentarla ci pensiamo noi, siamo qui apposta, non c'è problema per te. Quindi tantissimi auguri a Riccardo Folli quest'estate con Malinconia. Grazie.